Di Dante Alighieri, La Divina Commedia, Voce di Lorenzo Pieri, Purgatorio, Canto dodicesimo. Di pari come buoi che vanno a giogo, mandava io con quell'anima carca, finché il sofferse il dolce pedagogo, ma quando disse, lascia lui e barca, che qui è buono con l'ali e coi remi, quantunque può, ciascun pinger sua barca. Dritto sì come andar vuolsi rifemi con la persona, avvegna che i pensieri mi rimanessero ecchinati e scemi. Io m'era mosso, e seguia volentieri del mio maestro i passi, e a men due già mostravam come eravam leggeri, ed El mi disse, volgi gli occhi in giù, e buon ti sarà per tranquillarla via, veder lo letto delle piante tue. Come perché di lor memoria sia, sovra i sepolti le tombe terragne portan segnato quel che li eran pria, onde lì molte volte si ripiagne per la puntura della rimembranza, che solo a pi dà delle calcagne, si vidio lì, ma di miglior sembianza, secondo l'artificio, figurato quanto per via di fuor del monte avanza. Vedea colui che fu nobil creato, più c'altra creatura, giù dal cielo folgoreggiando scender, dall'un lato. Vedea briareo, fitto dal telo celestial, giacer, dall'altra parte, grave alla terra, per lo mortal gelo. Vedea pallade e Marte, armati ancora intorno al padre loro, mirar le membra di giganti sparte. Vedea Nembrot, a pie del gran lavoro, quasi smarrito, e riguardar le genti, che insennar con lui superbi fuoro. O Niobe, con che occhi dolenti vedea io te segnata in sulla strada, tra sette e sette tuoi figliuoli spenti. O Saul, come in sulla propria spada, qui vi parevi morto in gelboè, che poi non sentì pioggia né rugiada. O folle aragne, si vedea io te già mezza ragna, trista in sugli stracci dell'opera che mal per te si fe. O Roboam, già non par che minacci quivi il tuo segno, ma pien di spavento, nel porta un carro, senza caltri il cacci. Mostrava ancora lo duro pavimento, come almeon a sua madre feccaro parer lo sventurato addornamento. Mostrava come i figli si gittaro sovra Sennacherib dentro dal tempio, e come morto lui qui vi lasciaro. Mostrava la ruina, e il crudo scempio che fe Tamiri, quando disse a Ciro, sangue sitisti, e io di sangue tempio. Mostrava come in rotta si fuggiro gli assiri, poi che fu morto Oloferne, e anche le reliquie del martiro. Vedeva Troia in cenere e in caverne. O Ilion, come te basso e vile mostrava il segno che lì si discerne. Qual di pennell fu maestro, o di stile, che ritraesse l'ombre, e tratti chi vi mirar farieno uno ingegno sottile? Morti li morti, e i vivi parean vivi. Non vide me di me chi vide il vero, quant'io calcai, finché chinato givi. Or superbite, e via col viso altero, figliuoli deva, e non chinate il volto, sì che veggiate il vostro mal sentero. Più era già per noi del monte volto, e del cammin del sole assai più speso, che non stimava l'animo non sciolto, quando colui che sempre innanzi atteso andava, cominciò, drizza la testa. Non è più tempo di girsi sospeso. Vedi colà un angel che s'appresta per venire verso noi. Vedi che torna dal servigio del di lancella sesta. Di reverenza il viso e li atti addorna, sì che i diletti l'onviarci in suso. pensa che questo di mai non raggiorna. Io era ben del suo ammonir uso, pur di non perder tempo, sì che in quella materia non potea parlarmi chiuso. A noi venia la creatura bella, bianco vestito e nella faccia quale par tremolando mattutina stella. Le braccia aperse, e india perse l'ale. Disse, venite, qui son presso i gradi, e agevolemente o mai si sale. A questo invito vegnon molto radi, o gente umana, per volar su un nata, perché a poco vento così cadi. Menocci, ove la roccia era tagliata. Quivi mi batte l'ali per la fronte, poi mi promise sicura l'andata. Come a mandestra, per salire al monte dove siede la chiesa, che soggioga la ben guidata sopra rubaconte, si rompe del montar l'ardita foga, per le scalè che si fero ad etade che era sicuro, il quaderno e la doga. Così s'allenta la ripa che cade quivi ben ratta dall'altro girone, ma quinci e quindi l'alta pietra rade. Noi volgendo ivi le nostre persone, beate pauperes spiritu, voci cantaron sì, che non diria sermone. Ai quanto son diverse quelle foci dall'infernali, che quivi per canti s'entra, e laggiù per lamenti feroci. Già montavam su per gli scaglion santi, ed esser mi parea troppo più lieve, che per l'opian non mi parea davanti. Dio, maestro, di qualcosa greve levata a sé da me, che nulla quasi per me fatica andando si riceve. Rispose, quando i pi che son rimasi ancor nel volto tuo presso che stinti saranno come l'un del tutto rasi, fierli tuoi pied al buon voler si vinti, che non pur non fatica sentiranno, ma fia diletto loro esser suppinti. Allor feci io come color che vanno con cosa in capo non da lor saputa, se non che cenni altrui sospecciar fanno, perché la mano ad accertar s'aiuta, e cerca, e trova, e quello ufficio ad empie, che non si può fornir per la veduta, e con le dita della destra scempie, trovai pur sei le lettere che incise quel dalle chiavi a me sovra le tempie, a che guardando il mio duca sorrise.